Che cosa hai fatto, Lucia, dimmelo? Che cosa hai fatto, Lucia, dimmelo? Hai rovinato la vita tua, hai rovinato la vita tua. No, Lucia, non devi far così, non devi buttare via la tua vita. No, Lucia, non ti devi vendere a chi non ha scrupoli. No, Lucia, non ti devi far comprare da chi non ha scrupoli. Che cosa hai fatto nella tua vita, Lucia? Ritorna in te fino a quando vuoi e abbandona la vita sbagliata. Oh, Lucia, oh, Lucia, oh, Lucia.